3 2 3 5 Alla là più neanche Volta Secca Sinistra Secca Sinistra qua Sinistra piena 1 50 segunda Volta Dentra Secca Dentra 5 8 Cosa Fiede 5 Vai Degue Extra 3 50 sinistra piena indrezza piena 5 sinistra piena 5 indrezza piena 80 attenzione 50 per sinistra piena 1 sinistra piena 150 alla casa per sinistra 4 per sinistra 4 50 in mano per sinistra 3 corto taglia corto taglia 50 50 dentro 100 patrignone dentro 4 taglia patrignone sinistra 3 sinistra 3 50 per sinistra 3 taglia 70 4 indrezza 4 indrezza 4 indrezza 4 attenzione puntazione distra puntare 2 dentro 2 dentro si vede qui controllo 50 dentro piena indrezza piena taglia sinistra piena Bostro attenzione tornate sinistra lungo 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 100 in silistra 4 lungo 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 100 sinistra 4 attenzione attenzione tornate dentro lungo 4 tornate dentro lungo sinistra piena sinistra piena, 100, sinistra 5, 50 a vista solo fronte, in sinistra 4, sinistra 4, in attenzione svolta, sinistra 3, in sinistra 3, dentro 2, sinistra 3, dentro 2, sinistra 3, svolta, sinistra 3, svolta, sinistra 3, ritarda, sinistra 3, sinistra 3, ritarda, 100, stop, stop, Vada!